Tutto pronto per la seconda edizione di Festa Ambiente e Legalità, musica, parole, incontri, cibo contro le ecomafie. Il festival nazionale organizzato da Lega Ambiente e dal Comune di Pollica per ricordare Angelo Vassallo e i valori alti del suo impegno politico. Un modo questo per ribadire lo stretto legame tra ambiente e legalità, che il Comune ha deciso di onorare per sempre in memoria del suo ex sindaco. La manifestazione si svolgerà dal 4 al 7 luglio e coinvolgerà le diverse frazioni del Comune Costiero Cilentano con un cuore logistico ad Acciaroli. Oggi la conferenza stampa di presentazione dell'evento.